Goal, goal! Bravissimo, Andy! Bravo, Andrea! Bravo, Paolino! No, quasi! Quasi, Dario! Dario! Quasi gol! Quasi gol! Vai che ti vedo, hai in televisione! Stai guardando male tutti, Andrea! Ma no! Luca, Luca! Adesso lo stai lì, dai, dai! Mi hai già lasciato? Ehi, era roba, Maui! No, hai niente! Oh! Vai vai! Oh, è... Era il tuo papà, la va! Volsodi a Gesù. Bravo! Ciao, Paolo! Eh! Sei distratto! Guarda che ha iniziato qualcuno in testa! Un momento più importante, eh! Vai Andre!